Ora, ora. 1,25 al bar da portare via. È la felicità e basta. Ora, ora. Lo sorseggiate mentre guardate YouTube. Ci eravamo accorti che proprio dietro la pagina c'era ancora questo siparietto, questo piccolo passaggio. Intanto altre persone arrivano dalla porta e si dirigono in fretta alla volta dei forni. Renzo, ignorando le vere cause della carestia, non si rende esattamente conto della situazione e ritiene che ci siano dei responsabili ben precisi, che è necessario scoprire e punire. Per il momento, però, pensa sia meglio per lui evitare di invischiarsi nei tumulti. Si reca subito al convento. Purtroppo il padre Bonaventura è assente. E Renzo, anziché consegnare la lettera o attenderla nella vicina chiesa, come gli aveva consigliato il frate portinaio, decide di avviarsi verso il centro, così sbocconcelando il suo pane finisce col trovarsi in mezzo ai dimostranti. La carestia a Milano. Il 1628, anno in cui si svolge la vicenda, era il secondo di carestia. La cattiva stagione, la guerra, i saccheggi, l'abbandono delle terre da parte dei contadini. Scusate. Le imposte insostenibili, il malgoverno. Tali erano i fattori che avevano contribuito ad un raccolto così scarso. Ma la popolazione, la massa, riteneva che la scarsità del grano fosse dovuta all'incitatore, ai fornai, ai proprietari terrieri. Perciò imboccava severi provvedimenti dei magistrati contro costoro. In assenza del governatore Don Gonzalo, impegnato nell'assedio di Casale Monferrato, il gran cancelliere Antonio Ferrer, anch'egli spagnolo, emanò una disposizione popolare ma demagogica ed insensata. Abbassò il prezzo del pane come se ciò fosse sufficiente ad aumentare la disponibilità. Invece logicamente la diminuiva. Tutti accorrevano ai forni per fare provviste, con grave malcontento dei fornai che si vedevano costretti a vendere in perdita. I malumori serpeggiavano ovunque ed aumentarono ancora di più quando una giunta, incaricata dal governatore di trovare un rimedio, rincarò il pane. I fornai respirarono, ma il popolo imbestialì. Già la sera avanti all'arrivo di Renzo a Milano, le strade formicolavano di gente scontenta e decitata. Non mancava che un'occasione qualunque per dare, come si suol dire, fuoco alle polveri. L'apparizione di un ragazzo uscito da un forno con la gialla piena di pane fu il segnale della rivolta. Giù quella gerla, grida qualcuno, molte mani la afferrano, la buttano per terra mentre una tiepida fragranza si diffonde all'intorno. I più scalmanati mostrano il pane alla folla, l'addentano, propongono di svuotare tutte le gerle che incontreranno e intanto che quel malcapitato ragazzo se la dà a gambe, incitano la gente ad assalire il forno. Assalto al forno delle Grucce. Così il forno delle Grucce, come realmente veniva chiamato, è cinto d'assedio da una folla infuriata al grido di pane, pane, aprite, aprite. Ed ecco arrivare il capitano di giustizia con una forte scorta di alabardieri. Prima dalla porta, poi da una finestra, egli cerca di ammansire gli assedianti, invitandoli alla calma e alla pace. Giudizio, figlioli, tornate a casa, pane ne avrete.
Mentre teneva il discorsetto alla folla, il capitano venne colpito alla fronte da una sassata e dovette ritirarsi. Intanto i più scalmanati riuscivano a scardinare le inferriate e a sfondare la porta. Dalle finestre dei piani superiori il padrone e i ragazzi di bottega lanciavano pietre sugli assalitori e nemmeno una cadeva in fallo, perché la calca era tale che un granello di miglio, come si dice, non avrebbe potuto toccar terra. Più d'uno fu conciato male, 2 ragazzi vi rimasero morti, quelli di dentro, vedendo la mala parata, scapparono in soffitta. Il capitano, gli alabardieri e alcuni della casa stettero rannicchiati nei cantucci. Altri, uscendo per gli abbaini, andavano su per i tetti come i gatti. La folla inferocita, sfondata la porta, dilagò nella bottega e mise tutto a soqquadro. Dimenticati i propositi di vendetta, fece man bassa di ogni cosa, anche del denaro. Lorenzo in mezzo al tumulto. Il trambusto cresceva smisuratamente e i disordini si verificavano anche nei pressi di vari altri forni della città, pure se non in modo altrettanto violento. A questo punto stavano le cose quando Renzo, sgranocchiando il suo pane, si avviava senza saperlo proprio verso il luogo centrale del tumulto. Giunto dinanzi al forno devastato, questa poi non è una bella cosa, disse il giovane tra sé. Se conciano così tutti i forni, dove vogliono fare il pane? Nei pozzi? Sempre più incuriosito, Renzo seguì la folla e, passato accanto al Duomo, si trova in una piazzetta dove c'è un gran bracciere. La gente butta nel fuoco tutto ciò che ha asportato dal forno. Il giovane pensa di tornare in cerca del padre Bonaventura, ma poi si lascia trascinare dalla rassa fino a Piazza del Cordusio. Uno scalmanato si mette a urlare. C'è qui vicino la casa del vicario di provvisione. Andiamo a fare giustizia e a dare il sacco. E la turba si muove tutta insieme verso il luogo nominato. Ferrer reca in salvo il vicario di provvisione. Il vicario di provvisione, che aveva la sola colpa, poverino, di rappresentare l'autorità e di eseguire gli ordini, stava facendo un chilo agro e stentato d'un desinare senza appetito e senza pan fresco, quando qualcuno lo avvertì del grave pericolo che gli si stava avvicinando. Immediatamente vengono sprangate porte e finestre, mentre il pover'uomo, tutto spaurito, si aspetta la grandine. Infatti, sempre più fitti, si fanno i colpi di pietra alla porta e dalla folla si sente urlare: «Il vicario, il tiranno, l'affamatore, lo vogliamo vivo o morto!» Un vecchio malvivente, il più agitato degli assalitori, spalancando 2 occhi affossati e infuocati, contraendo le grinze a un sogghigno di compiacenza diabolica, agita in aria un martello, una corda, 4 grandi chiodi, con cui dice di voler attaccare il vicario alla porta del suo palazzo. Renzo, a cui ripugna profondamente l'idea dell'omicidio, da spettatore diventa attore perché è deciso a salvare quell'uomo, anche se ritiene che sia, come molti proclamano, nemico dei poveri. Pertanto non esita ad urlare la sua disapprovazione alla gente infuriata, e ciò gli merita l'accusa di spia. Anzi, finirebbe addirittura per essere linciato dalla folla se improvvisamente non giungesse la voce che sta arrivando a Ferrer per portare in prigione l'affamatore del popolo. Ecco arrivare infatti la carrozza che porta il gran cancelliere. Renzo, con molti altri, gli fa da scorta, convinto si tratti di un galantuomo. L'astuto Ferrer, con abilissima diplomazia, è prodigo di sorrisi e di promesse, ripetendo: «Pane abbondanza. Vengo a far giustizia. Un po' di luogo, di grazia». Mette la mano al petto e aggiunge: «Vengo per condurlo in prigione per dargli il giusto castigo che si merita». Intanto dice in spagnolo al cocchiere sottovoce: «Adelante, Pedro, con giudizio». «Fai presto, Pietro, con giudizio». In effetti il gran cancelliere, forse provando un po' di rimorso per essere il maggior responsabile del malcontento della massa, viene a spendere bene una popolarità male acquistata, cercando di porre in salvo l'infelice vicario.
Giunto finalmente alla casa di quest'ultimo, riesce a farlo entrare nella carrozza e mentre questi si rannicchia in un angolo, continua a distribuire sorrisi a destra e a manca. Uno ne tocca anche a Renzo, così promettendo ancora pane e giustizia. Ripassa indenne in mezzo alla marea di gente.